la paesia di gianni d'andrea come potrei come potrei non amarti se ogni volta che mi guardi nei tuoi occhi scolgo ancora lo sguardo profondo e dolce che mi ha fatto innamorare con te ho scoperto l'amore e la gioia di essere donna la complicità di chi si ama tu con lo sguardo sai leggere nei miei occhi tutto ciò che ti è scritto nel mio cuore quando mi coppolo sul tuo petto mi sembra di essere immerso in una cascata di luci felice sussurra come potrei non amarti se mi sei sempre accanto con il tuo individuo amore con tutte le volte che ho bisogno di te